Siamo tornati Ahimè In realtà non penso avremo problemi Eh con il boss di qui Anche nemici Ora ce li possiamo gestire Magari poi torniamo a esplorare meglio eh Eccolo lì No Ok Gli lancio 24 bombe No Eh lo sapevo Ok Ma perché tutte le volte Con quelle sciabole Toh Mica è difficile Dai Non morire col veleno Ti prego Ok Aia Le sciabole Non ho vita Ho una caga tremenda Aia Non girare Palle Oh Non era mica difficile Eh Grazie Ti prego Qualcosa di decente Dai Vesti di Naralma Che non ho presente Questa è l'ombra dove c'era lo scrigno prima Nella versione normale di Dark Souls 2 Solo che hanno spostato lo scrigno E si sono dimenticati l'ombra Qui ci sono quelli ubriachi che dormono Però io non ho estus E non ho vita Quindi Se magari arrivo Al falò senza morire Ah ho questa Fermi tutti Ok Uh pantaloni Pantaloni Anima antica strega Qual è più? Ah è quella del New Game Plus Madonna Direi di aumentare la tempra A 18 Volendo anche l'adattabilità Fino a 100 Eh no Non ne ho abbastanza La destrezza Allora anche a 18 Direi E ho altri due punti Che metto a forza Dai Ok Ora siamo arrivati alla bastiglia Ma Aiuto Tutto a scatti Ma dall'altro lato Quindi Dovremmo esplorare Un po' tutto Qui c'era qualcosa E infatti Niente Niente equipaggiamenti Uh Finalmente Non me ne frego Anche se non la posso usare Meglio La posso usare Pure Aspetta Peso anche poco Guarda che bello Uh L'anima del boss Peggiore del mondo Va bene Ah eccolo infatti No è andato via Ma Non ti ho neanche visto Però lui lo voglio prendere Da qui Dov'è Dov'è Non riesco Sì Oh Guarda Incetta Prima Voglio andare di qua Perché c'è uno scrigno Infatti Ma Vabbè Apro qui Ma solo Per avere il falò Vicino Tornerà il persecutore Però È quello che mi Sì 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 Perfetto Allora Aspetta che Voglio solo Un attimo Voglio solo uccidere i cani Aspetta E niente Va via Appena mi allontano un millimetro Va via Se per l'amor del cielo Non se ne va più In un secondo Io preferisco Sì però L'adattabilità Io l'ho aumentata per cosa Ti prego Eh mamma mia Dai che è quasi morto Ok Ti prego Ah va bene Dovrebbero esserci Ah Una torcia È però solo una fiamma Niente Impossibile Accendere tutte le torce Aia Nella randomizer Ok Muschio Va bene Ah qui è difficile Qua dovrei tornare al falò Ma come spada rischio Aspetta E qui c'è il problema No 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 Dio santo Ah È andata bene Oddio aspetta Randello grande E altre cose Randello E abbiamo appena preso un'arma Aspetta che Ah no Qui conviene andarci dal tetto Vieni che proviamo Aia Che proviamo l'arma Non male Qui è pieno di scrigni E anche però di nemici Mi sembra Anime antico re Un'altra di quelle Del new game plus Mi sembra Erba del tramonto Qui dovrebbe Eh infatti È arrivato un ninja Aia Mazza del santuario Ma è di nuovo quella lì avvelenata È destino Ormai Almeno Ci abbiamo fatto l'abitudine Anello del veleno Più uno però Dovrebbe esserci anche Di qua Esatto Ok Allora È giusto prendere L'ascensore L'ascensore Dio mio Un La gabbia Però non ho Non ho vita Qui muoio sicuro Se scendo Allora Torniamo al falò Direi Guardiamo prima Quante anime danno Queste Anime qua 75.000 Questa 6.000 Questa 8.000 E questa 5.000 E allora torniamo a Maggiula Facciamo 105 ad agilità Con l'adattabilità E buonanotte Così non ci pensiamo più E con gli ultimi due punti Facciamo 24 a forza Prendiamo Le gemme vitali Direi Ne prendiamo 30 Qui dovrebbe esserci Un altro persecutore Tanto per cambiare E anche la strada Dove andremo Mamma mia però Il danno Rispetto a prima Quasi quasi Ne vale la pena Di essere avvelenati Ora abbiamo anche L'adattabilità Giusta Quindi Ok Schinile di Alon Bene Spero di non pesare Troppo Qui Anello del ripristino Eccolo qua Ah pesiamo Oh no Fetrol Abbiamo Passato di peggio Salve Uniamoci che ci dà Un oggetto Ah va bene Ma chi è? E dov'è soprattutto? Perché voglio esplorare Anche bene Quel poco Che c'è da esplorare Va bene Ah sì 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 Ora me lo ricordo Sì È come l'oro Ma rosso Anello d'oro Del serpente Questo lo mettiamo appena Ho un attimo di pace Ecco bravo Vieni tu Ok Aia Mamma mia Dai Ok uno è andato Ha anche droppato Sì Aspettato un secondo Però Eccoti Un altro Quanti ce ne sono ancora Basta No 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 Fermi Ok Ora possiamo combattere Se magari stai calmo Con quell'ascia Per favore Uno Due E hai lo scudo Tre Quattro Non mirare da un'altra parte Cinque E Ale Qui Guanti di Sian Scimitarra di me Lu Oddio santo Mamma mia Pacchiana E ma i gargoyle con questa Come li batto Tra vent'anni Proviamo Non ho un bel presentimento Dio No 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 Ce l'ho un osso da usare al volo Via Vabbè Torniamo dopo Andiamo avanti Nella strada giusta Qui dovrebbe esserci la chiave O i render souls 2 Normale No è qui Proviamo la scimitarra Contro di loro Va bene perché è veloce Però Scudo d'ossa maledetto Almeno Anche bello Non è male Piccolino Andiamo di qua Prima Piano tu Tutte le volte loro Eh lo sapevo Ora che abbiamo aperto qui però Facciamolo al giro opposto E lo sapevo che andava male No dobbiamo rifare il giro Devi fermo che c'ho la scimitarra Del Eh se non mi fai Grazie Eh vabbè Di qua Tutto spostato Scudo grande Del custode Questo Bello 37 a forza E ora Lì Mamma mia Qui è pieno di nuovo Uno Due Tre Dov'è? Quattro E Ci No Ci No Cinque Eh si Eccolo qua E c'è un altro persecutore Qui Qual è il Quinto Quarto Ah con la sciabola La vedo dura E col Pure con il Fetrol Tanto è scemo Aia Aia Come ha fatto a prendermi Attenzione Mica male Questo cosa faceva più? Riduci i danni subiti alle spalle Vediamo un po' Insomma No ti prego Scudo a due mani No Se vado qua non sparirai mica Bravissimo Oh Alleluia Speriamo bene Va bene Lo accetto Ora bisogna fare gli acrobati Un altro osso di drago Qui E qua Io spero di non morire Via Pelo Ah Proviamo Vediamo un po' Neanche così male Dai Finalmente Apriamo qui E andiamo Dove dobbiamo andare La cosa buona Dei pugnali È il backstab Quindi Fatelo Niente Con sto tracking Mannaggia loro Ok Ebbè Ebbè Qui bisogna fare molta attenzione Ah Lo scudo non lo posso usare Vero Oddio Direi che È meglio di no Andava bene Il falcione Dai Qui Giusto Aiuto E no Non va bene Non va bene Raccogli Raccogli tutto Erba crepuscolare E niente Gankato Mamma mia La texture qui Gankato Completamente Direi di andare Prima al falò Dai Che è qua sopra Volevo esplorare Un po' Ma C'è sì ovvio Esploriamo Però Prima Falò Però a me servo un'arma Andava bene Dai Il falcione Poteva anche starci Falcione La falce Però forse gli do sanguinamento Dopo un po' No forse no No dai Porca miseria Ai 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 Però ora io Backstabbo lui No Niente Sono troppo furbi Sono troppo furbi Guarda Da qui Scendo giù Io scendo Seguitemi Bravissimo Campionissimo Guardalo Guanti di cuoio Ok Qui però ci sono anche i mostroni No C'è la sentinella addirittura Pensa Ai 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 Anello del leone Te lo scordi proprio Guarda Non può seguirci qui Vero Ti prego dimmi di no Qui Cavaliere Che lo lasciamo in pace Io direi Qui Va bene Grande anima Tu Non ci pensare nemmeno Uh Armatura di Alon Aia Questo via via No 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 Dov'è Eccola qui Fortissima Posso Uh di nuovo l'anima antica strega Non mi lamento Ah tiriamo qui Credo ci sia ancora Almeno un oggetto Prima del boss Però Ci deve veramente andare Di culo Perché sia un'arma Questo no E poi non c'è nient'altro Eh infatti Ah Attenzione La speranza Dai Eh sì Eccola qui Accendiamo la luce Sì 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 Questa la voglio accendere Ok Ok Direi di usare Una bella effigie E una bella gemma E di provare Non possiamo fare altro Salve Spegni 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 Tanto ho acceso tutto Dio mio Ah Pochissimo proprio Se no possiamo usare Della resina Forse Potrebbe Essere una buona idea E lo sapevo E mi si è rotto L'anello Vabbè Voglio infondermi Il pugnalino Se mi dai Il permesso Un po' di resina Vai Pugnale di fuoco Aia Eh Dai Eh Quanto danno Sanguinamento E allora lo da Vieni qui Che ti sanguino Aiuto Ero morto Dovrei essere morto E sepolto Però va bene Quanto dura la resina Tra l'altro Wow Beh però Oh L'adattabilità aumentata ancora Guarda che Fa il suo dovere Eccolo lì il danno Aia Beh anche l'armatura Fa il suo dovere Ale Ale Andata Ah grazie Sì sì Abbiamo battuto il primo Dei quattro Lord Ah Parma cremisi Siamo proprio un bandito A parte l'elmo È qui che scoppia tutto No è l'ultimo Un falò primordiale È stato ravvivato Grazie a tutti Aใช Viage Hai Allora Grazie a tutti Grazie a tutti